Ficca le sue grosse manone dentro dei favi turgi di pieni di miele e le api... A me le api non me fanno un cazzo! Corre per la campagna Rubiconda a distribuire delle turgi de melasse e a tutti quanti i contadini, tutti quanti i contadini lo salutano benissimo e sono... Canta! La pioggia mi bagna teste L'autunno alemanno mi manca da un anno La fiamma d'amore che è in te Amore se non torni da me Ridurrai questo cuore in frappè Saluto romano, saluto romano, saluto romano Fuori via! Aia! Aia! Via! Fuori via! Via! Fuori! E te? Ti devo mandare A me? Eh Quando? Adesso, mi brutano le mani Adesso mi devi venare Facciamo una cosa, mi vieni dopo Adesso andiamo a vedere i treni, va bene? Adesso andiamo a vedere i treni I treni, qua c'è la stazione qua vicino andiamo a vedere i treni Dopo ti spunno Dopo, dopo, dopo Ora andiamo a vedere i treni qui, eh? Andiamo a vedere i treni Dopo Dopo Adesso andiamo a vedere i treni Sì, adesso i treni E dopo te apro la faccia Dopo, dopo Grazie a tutti